Anche oggi riso e pancetta Ho preparato un po' di scorta Abbiamo i fagioli Tutto lasciato come Lasciato l'ultima volta, c'era la domenica scorsa Ho preparato il jam, tutto contento Temperaturale La temperatura è salita a 7 gradi E qui sto mettendo a posto il cellophane Da così A così C'è un po' più di ordine Il cuore è la liquirizia Che è questo Penata super Grazie.